Nel Messico lontano, laddove c'è la siesta, laddove c'è il deserto, là vive un cavalier. È un uomo misterioso, nessuno sa chi è, nessuno mi sa dire il suo nome qual è. Va in giro nella notte, è sempre mascherato, se incontra un bandito sapete cosa fa. Estrae la sua spada e zicche, zicchezza, dal bravo spadaccino lo imprigionerà. È un cavaliere nero, nero, nero. Nero è il suo mantello, è nero è il suo cavallo. È un cavaliere nero, nero, nero. Si fa chiamare Zonato, ma nessuno sa chi è. La, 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 olè.